Giovedì 16 aprile 2020, io sono Dario Colombo. Io sono Chiara Lupi e questo è il Buongiorno di Parole di Management. Strappo della Lombardia, fabbriche e uffici riapriranno dal 4 maggio. La regione più colpita dall'epidemia coronavirus ha già pronto il piano per la fase 2, non c'è però l'ok dell'esecutivo e neppure l'ok degli esperti. Il vicepresidente del Consiglio Superiore di Sanità dice che ripartire è imprudente e prima suggerisce di tracciare i focolai. Su questa linea anche il sindaco di Milano, Giuseppe Sala, che all'inizio della pandemia aveva tenuto una posizione del tutto opposta, adesso dice che l'economia è vero soffre, ma i dati sostengono che è prematuro ripartire in questo momento. Buongiorno a tutti, buongiorno anche a Chiara Lupi. Buongiorno a tutti. Allora, ci sono delle regole per ripartire in Lombardia, queste regole sono le famose 4D, ossia il distanziamento sociale, dispositivi di sicurezza, digitalizzazione e diagnosi. A questo si aggiunge anche per la riapertura gli orari scaglionati per gli uffici e le aziende, successivamente anche per scuole e università e soprattutto evitare il sovraffollamento dei mezzi pubblici. Nel frattempo una città in Lombardia è già pronta alla fase 2, Brescia, giusto Chiara? Sì, esatto, l'associazione industriale bresciana e i sindacati hanno studiato un protocollo che fissa le regole operative in azienda per riaprire le fabbriche, quindi l'associazione industriale bresciana insieme a CGIL, CISL e UIL Brescia hanno messo in campo un protocollo per una sperimentazione sanitaria che coinvolge anche l'università locale, un passaggio importante per entrare concretamente in questa fase 2 e che crea i presupposti per una ripresa graduale con delle regole che siano condivise. La sperimentazione, pilotata dall'Università di Brescia, potrà partire con aziende volontarie, con aziende che fanno parte dell'associazione degli industriali bresciani, e le azioni che verranno intraprese non saranno soltanto il monitoraggio del personale tramite la rivelazione della temperatura, dei sintomi, dei contatti attraverso un'app, ma anche sessioni di tamponi e prelievi di sangue per classificare la popolazione aziendale tra i soggetti sani, gli asintomatici e gli immuni. È importante sottolineare che nelle aziende risiede un patrimonio di conoscenze fondamentale che dovrebbe essere messo a valore e a disposizione della comunità, perché ci sono aziende che già in condizioni normali lavorano in camere bianche e utilizzano sistemi di protezione individuale come regola. È il caso ad esempio di aziende alimentari che devono ottenere il passo di una produzione quasi raddoppiata e che lavorano su 3 turni 7 giorni su 7, quindi da queste aziende bisognerebbe appunto prendere esempio e trarre delle indicazioni pratiche su come ripartire. Certamente la ripartenza sarà graduale, scaglionata, si manterrà lo smart working e attenzione perché il virus del Covid-19 non è l'unico con il quale ci dovremo confrontare, perché ci sono altri virus che circolano e parliamo degli attacchi informatici. In questo momento le nostre persone che lavorano in smart working mettono a rischio ogni giorno i dati della propria azienda e a marzo con la diffusione del lavoro agile c'è stata un'escalation di attacchi del 26% rispetto a marzo del 2019. Non sono state risparmiate nemmeno le strutture ospedaliere e ricordo che lunedì 20 pomeriggio dalle 14:30 ci sarà un nostro appuntamento, un incontro dedicato appunto alla sicurezza informatica ai tempi del coronavirus, e tra i nostri relatori ci sarà anche un esponente di una struttura ospedaliera, quindi vi invito a seguire il nostro incontro online di lunedì. Perché ripartire? Allora, i numeri del contagio stanno migliorando, anche se in teoria, come dicevo prima, non lasciano presagire un'immediata ripartenza. Però arrivano buone notizie dagli ospedali, ci sono 1.000 pazienti in meno nelle terapie intensive, calano anche i decessi, sono 2.000 i contagi in meno al giorno, però l'Organizzazione Mondiale sulla Sanità ci ha richiamato in particolare sui test. Questi test sono al centro del tema della riapertura
riapertura. Poi ci sono i dati economici. L'Europa ha bruciato 217 miliardi, Piazza Affari ieri ha chiuso in netto calo, quasi meno 5%. Negli Stati Uniti, altro paese molto colpito, oltre all'Italia e alla Spagna, è uno dei paesi a livello mondiale, è il più colpito tra i paesi del mondo. Le vendite al dettaglio di marzo sono crollate tra marzo e febbraio. La Federal Reserve dice che la produzione industriale ha segnato il peggior risultato dal 1946 a oggi, si parla del calo del 6,3%, e oggi ci saranno anche i dati sulle nuove richieste di sussidi di disoccupazione negli Stati Uniti, stiamo parlando di milioni di persone. Poi c'è anche la vita reale, quella che si svolge tra le mura di casa, è proprio il caso di dirlo in questo momento, perché a marzo i centri antiviolenza non istituzionali hanno ricevuto il 74,5% di richieste in più rispetto allo stesso periodo del 2018. In Gran Bretagna c'è un progetto che sta rilevando come dall'inizio del lockdown gli omicidi per violenza domestica sono raddoppiati rispetto alla media degli ultimi 10 anni. Quindi anche questi sono tutti motivi per ripartire ovviamente nel modo corretto al più presto. Sulla ripartenza e sugli addetti a rischio c'è un approfondimento che possiamo fare sul distretto della moda. Sì, il distretto della moda vive un periodo che è estremamente delicato, perché in Cina si sta già verificando quello che viene chiamato revenge shopping, cioè riaprono le boutique del lusso, e ad esempio nella boutique di Hermès in un solo giorno ha incattato 2,7 milioni di dollari per indicare insomma l'attenzione all'acquisto che c'è nei consumatori. In Italia cosa succede? In Italia, che è il regno delle filiere della moda, vengono prodotti tutte quelle merci che poi arrivano nei negozi anche cinesi, e dal 22 marzo per un decreto governativo quasi 130.000 lavoratori sono a casa. Allora l'appello è, soprattutto in una regione che è stata meno colpita dalla Lombardia, per chi garantisce misure di sicurezza, di riprendere, di ritornare nelle fabbriche, perché appunto la produzione è stagionale, una produzione che è diretta all'estero, e se non si sarà in grado di rifornire i mercati esteri perderanno delle commesse, clienti e quote di mercato, oltre a naturalmente molti posti di lavoro. Quindi sarebbe importante immediatamente concentrarsi ad una ripartenza ancorché graduale, per evitare di interrompere quelle catene di fornitura che poi rischiano di mettere definitivamente in crisi un intero sistema. Sul tema delle misure anticrisi invece c'è ancora scontro sul MES tra il governo, fra i partiti di maggioranza che lo sostengono. Ricordo che il MES mette a disposizione a livello europeo circa 700 miliardi di euro, all'Italia ne andrebbero circa 36, che sono pari al 2% del nostro prodotto interno lordo. Nel frattempo sono arrivati da ieri i bonus da 600 euro per gli autonomi. Insieme a questi bonus sono arrivate anche le scuse del sito INPS, che dice adesso ci riscattiamo. Sono arrivate 4 milioni di richieste e sono stati fatti bonifici per 2,5 milioni di lavoratori. Il vertice del G20 nel frattempo ha congelato il pagamento dei debiti dei paesi più poveri. È un'iniziativa ovviamente per aiutare questi paesi che avranno sicuramente più difficoltà a risalire la china da questa drammatica situazione. Venendo ad altri aspetti, oggi è l'election day per Confindustria, perché si vota l'elezione del nuovo presidente che andrà a sostituire Vincenzo Boccia. I due candidati in gara sono Carlo Bonomi e Licia Mattioli, e oggi dovremmo avere quindi il nome del nuovo presidente di Confindustria, che ai lui o a lei si troverà a dover gestire una situazione davvero inedita, perché il mondo, sappiamo, sta andando in una direzione davvero molto, molto drammatica. Chiara, non so se hai altro da aggiungere. Oggi siamo stati molto bravi e ligi nei nostri 10 minuti del mattino.
Allora, il tema centrale in questo momento è concentrarsi sulla ripartenza. Come vediamo, la vita reale è spesso molto più avanti della politica. Vediamo che ci sono imprenditori che già sarebbero pronti per riavviare la produzione e ritornare in fabbrica, e c'è da augurarsi che il loro appello venga ascoltato, perché interrompere, come dicevo, delle catene di fornitura, non rifornire di prodotti i mercati esteri, rischia davvero di provocare dei danni che poi saranno difficili da recuperare. Per quel che riguarda il settore della moda, certo dal 2 al 4 settembre dovrebbe essere confermata la Pitti Uomo, il più importante appuntamento mondiale della moda maschile. Ecco, speriamo che questo si possa confermare, e speriamo che gradualmente tutto torni alla normalità. Bene, grazie Chiara, e grazie anche ai nostri ascoltatori. Io vi do appuntamento a domani e vi auguro una buona giornata. Arrivederci, grazie. Buona giornata.